Pensavo non venissi più. Sembra il tuo padre quando fa la faccia dura. Dove sei stata? Che c'è di si offesa? Dimmi qualcosa, scherzavo. Mio padre mi ha fatto zitta. A chi? A Ventura. Prima o poi doveva succedere. Io e te che voglio? Tu la luna vuoi? E la luna questa? E' la luna vuoi. Io non so. E' la luna vuoi. E' la luna vuoi. E' la luna vuoi. E' la luna vuoi. Grazie a tutti Candy Ancora non ci credo che è vero Mascolo sono Mascolo sono Io lo so che non è vero Non ci credo che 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 è vero